Venerdì 29 agosto studenti, docenti e famiglie si sono ritrovati alla scuola paritaria Beata Maria De Mattias di Sora per l'Erasmus Plus Day 2025, un'occasione per condividere l'esperienza di mobilità di gruppo vissuta durante l'anno scolastico 2024-2025 e per scoprire i nuovi progetti in programma. Protagonisti dell'iniziativa sono stati gli studenti di una classe quinta che hanno trascorso una settimana di studio e formazione a Malta. Tra lezioni, attività culturali e momenti di socializzazione con coetanei, i ragazzi hanno vissuto giornate intense, arricchendo il loro percorso scolastico con esperienze uniche. Io sono felicissima di questi ragazzi che hanno partecipato alla grande gita di Malta e l'ho seguiti benissimo, sono stati bene, sono tornati con grande entusiasmo, hanno veramente vissuto un'esperienza straordinaria e ora la prossima quinta sta aspettando questo momento perché vogliono andare anche loro a Malta per fare questa esperienza. E veramente sono felice, sono orgogliosa di questa iniziativa con questi meravigliosi insegnanti che l'hanno accompagnati e stasera sono qui a fare festa. Questa nostra realtà è una realtà all'avanguardia e è una scuola Cambridge. Quest'anno ci siamo cimentati per la prima volta nel progetto Erasmus Plus. Abbiamo portato una classe intera di ragazzi di quinta elementare, siamo andati a Malta e i ragazzi si sono immersi in un corso di lingua inglese a tutti gli effetti, hanno fatto scuola sul posto, quindi si sono integrati. Hanno sviluppato tante buone pratiche, conoscenze e sono stati praticamente integrati a 360 gradi nella realtà quotidiana maltese e a livello scolastico e a livello umano. Dico a livello umano perché fondamentalmente è stata un'esperienza eccezionale. I ragazzi praticamente hanno vissuto per un'intera settimana in un altro paese europeo, confrontandosi e mettendo sullo stesso livello quello che la loro realtà con la realtà maltese. Oltre a effettuare delle lezioni in lingua inglese e di matematica, italiano, storia, geografia per la durata di 6 ore ogni mattina per un'intera settimana, poi durante il resto della giornata hanno avuto modo di confrontarsi con quella che è una realtà diversa dalla loro. Questo è l'inizio di una lunga serie. Il progetto ovviamente l'Erasmus Plus proseguirà con nuove mete e speriamo sempre di crescere, crescere sempre di più e con il cuore, con tutta la passione che mettiamo in tutto quello che facciamo, che è alla base della nostra formazione scolastica. È stata un'esperienza meravigliosa non soltanto per i bambini ma anche per noi accompagnatori, un'esperienza che porteremo sempre nel cuore, un'esperienza formativa e di crescita soprattutto per i bambini ma anche per noi. Ci auguriamo di poter ripetere il prossimo anno l'esperienza con lo stesso entusiasmo e anzi ancora di più. Durante l'iniziativa alcuni alunni hanno raccontato le emozioni e i momenti più significativi della loro esperienza, le sfide linguistiche affrontate con determinazione, le amicizie nate oltre confine e le competenze trasversali sviluppate come autonomia, collaborazione e spirito di adattamento. Questo viaggio a Malta è stato molto bello anche perché è stato il mio primo volo e è stata un'emozione bellissima soprattutto con i miei amici. Ho fatto nuove amicizie e ancora mi ricordo tutti i nomi anche se in inglese. Poi è stato bellissimo parlare in inglese con gli altri per dimostrare cosa abbiamo imparato in questi anni. È stato tutto bellissimo. È stato bello, poi a scuola ci siamo divertiti un botto. È bellissima pure la città. Non abbiamo avuto per niente problemi a capirci comunque.
abbiamo conosciuto tanti nuovi compagni, là Malta è stata molto molto bella, anche la scuola là era molto bella e il primo giorno per me è stata una cosa bellissima perché poi io in stanza ero con teacher Noemi e ci siamo divertite tantissimo. La mattina ci svegliavamo e andavamo a fare colazione tutti quanti insieme, poggiavamo le chiavi e andavamo a scuola e incontravamo nuovi compagni, abbiamo fatto molta amicizia, facevamo lezione, giocavamo un po', la sera andavamo a cena fuori e poi tutti a letto a dormire. Questo viaggio è stato davvero stupendo perché comunque abbiamo conosciuto tantissimi nuovi compagni, abbiamo vissuto tante esperienze e anche per i posti perché abbiamo visitato tantissimi posti, tra cui la Valletta, poi abbiamo visitato con il traghetto l'isola di Goggio e anche quella lì è stata un'esperienza molto bella. Anche i genitori hanno voluto condividere le loro impressioni, ricordando le preoccupazioni iniziali legate al distacco e al viaggio, ma soprattutto la grande soddisfazione nel vedere i propri figli tornare più maturi e consapevoli. Posso dire, diciamo, da mamma che all'inizio avevo molta paura nel mandarlo perché non aveva mai avuto un'esperienza al di fuori della nostra famiglia, quindi insomma ero proprio terrorizzata che potesse vivere male questa esperienza. E invece diciamo che fin dal primo giorno mi sono ricreduta perché quando arrivavano le sue chiamate ogni sera, poi a parte ero tranquilla perché gli insegnanti ci mandavano tantissime foto, ma tutte le sere sentivo una voce squillante e allegra dove proprio non si capiva che non c'era proprio la mancanza della famiglia, ma si è visto anche il suo ritorno perché mi è sembrato di trovarmi davanti a un bambino completamente diverso, cresciuto in soli 5 giorni, sembra strano ma era autonomo in tutto quello che faceva, quindi da questo punto di vista è stato un viaggio veramente di crescita personale e niente, quindi mi auguro che anche un secondo bambino più piccolo che frequenta questa scuola e spero che anche lui possa vivere questa esperienza. Io non posso che dirmi entusiasta di questa esperienza che è stata assolutamente formativa, i bambini hanno acquisito l'autonomia, una autostima maggiore, sono diventati molto più indipendenti e intraprendenti e sicuramente credo moltissimo nell'importanza dell'internazionalizzazione dei percorsi già a partire dalla primissima età. Non è mai troppo presto per uscire appunto dalle aule scolastiche e apprendere ciò che si può apprendere confrontandosi con altre realtà, con altre culture e con altri gruppi etnici e culturali. Quindi assolutamente voglio esprimere la mia gratitudine e tutta la mia stima all'istituzione scolastica che ha proposto l'attività e agli insegnanti che hanno assunto questa responsabilità importante di portare i bambini comunque piccoli fuori per tanti giorni e guidarli in questo percorso di autonomia che è stata un po' un'incognita chiaramente, però devo dire una sfida pienamente riuscita. All'evento hanno partecipato anche Impresarte, l'ESEF CPT e la consigliera delegata all'istruzione del Comune di Sora Francesca Di Vito, sottolineando l'importanza educativa e sociale dell'iniziativa. Stasera siamo venuti qui ad omaggiare una scuola che oggi come oggi è difficile, con tutte le problematiche che quotidianamente ci sono, portare avanti degli impegni così importanti come quello dell'Erasmus. Grazie alla referente del progetto Teacher Noemi Fosca, diciamo che ha portato i bambini in tutte queste località e con tutto il team della Beata Maria De Mattias e per questo ci tengo a ringraziare ovviamente Suor Carmina e ovviamente il saluto speciale a Suor Silvana che le guida da lassù. Per questo noi siamo onorati di avere a Sora una scuola così all'avanguardia e pur essendo una scuola paritaria con le tante difficoltà che loro quotidianamente incontrano.